TG Rabbia, buonasera, anche se de buon non ghese niente, obiettivamente a partire proprio da questo TG dove siamo sottopagati, sottostimati. E comunque mentre su sto TG Marzo mi sono costretto a lavorare, ghese gente in piazza che protesta per il caro bollette. Sentimo il servizio, vai. Sì, lamentate ti che si là il caldino, intanto l'ebete Alfredo so mi e un altro ebete che è sto qua che se lamenta poi boete. Sentiamo cosa che ha da dirne. Ma se boete, non è possibile andare avanti così, vuoi andare a lavorare per pagare bollettemi. Basta, sono stufo di pagare le vostre bollette, non se ne può più altro. Non sta urlando su erecce, te mi fai diventare sordo. Ho avuto ti ha detto con me. No, gocco tomare. Lascia stare, me mare. Tomare, che te ha messo al mondo, ebete. Ma ste boni, torniamo in studio che qua l'unico che lavora so mi. Ecco, passiamo alla prossima notizia. In provincia di Padova un uomo ha picchiato il vicino perché si lamentava che il cane continuava ad abbaiare. E sicuramente che ha fatto bene il servizio, dai, forza! Hai fatto ben sicuro, senti che roba, ancora De Ongol va. Adesso qua col fenomeno che non si può detenere il cane, cosa è successo? Cosa vuoi che sia successo? Mega dan, me vicino, mi tocca andare via con il ciai perché ho un occhio nero, perché ieri sera era 10 che avevo il cane che sbagliava. E un cane può sbagliare ogni tanto. Basta Lalli! Ogni tanto puoi sbagliare, se non sei in grado di tenerti un cane, tu un gatto, non ho Cosa capito. avuto da me? Cosa avuto da me? I gatti mi fa schifo, mi piace i cani, perché sbaglia ogni tanto. Stai buono Lalli! E ora mi cambio residenza, voglio stare qua, cammino da con il resto, perché poche te ne gadare, no. poche te ne gadare. Impara a tagliare il cane. Guarda, fa una roba, torniamo in studio, forza, torniamo in studio, stime qua dai pasta per sto qua, chissà che Lolli si sbrana, tutti i due si sbrana. E per oggi chiudiamo qui break, forza, break, a ti te lo dico a chi, ti senti da quest'altra parte, stua che il bottone, stua, cosa venire, Begno,